Destino. Questa notte non chiudere gli occhi, tanto è già buio. Questa notte liberati dalle tue paure come in un falsetto erotico. Le stelle che vedi da sempre brillare sono morte da secoli. Non si nasce per caso o per fortuna. Si sta insieme per follia condivisa, per condividere un futuro scontato, per nutrirsi del godimento vero della vita. Dichiarazione d'amore. Tutte le cose sono destinate a scomparire, ma la nostra vita, tra l'anima e il vissuto, nella follia dei nostri sensi, è l'eccezione. La salvezza concessa dal nostro amore apre ogni orizzonte. Libertà di scelta nella reincarnazione. Ritornare solo a vedere nei tuoi occhi lo specchio della mia quiete. Sarebbe sublime. La mia mano che protegge ogni tuo singolo capello. Appagamento dei sensi. L'odore della tua pelle che ho sempre immaginato nei miei sogni. Scoprire che non è lo stesso. Fa di te la mia musa ispiratrice. Mi accorgo che sei dentro di me, perché la notte è uguale al giorno, perché la luna è sempre piena, perché le ore non esistono. Ogni essere vivente ci invidia, perché è incapace di vedere ciò che noi proviamo. Legati per destino o di diritto, è come aver già varcato le porte del paradiso. Felicità è stare al tuo fianco tutte le notti, ammirare la creazione più bella di madre natura, nascondermi nell'angolo più sperduto del tuo cuore e darti la luce. Rubare il posto al tuo angelo custode e proteggere i tuoi sentimenti. Regalare a me stesso quel vissuto non fatto solo di emozioni, ma di quella certezza che quando il mondo finirà resterà traccia del nostro amore per sempre, in tutto l'universo. Messaggio. In punta di piedi nella mia vita, come per ricavarsi un angolo di paradiso, mi chiesi di vederti ancora. Non ebbi mai certezza alcuna. Mi disincantai dalla tua stessa naturalezza. Non chiesi mai. E venisti da me. Uno strascico di respiro nella più composta perseveranza nel rivedersi ancora. Soffice gioco di sguardi. Educarsi a prendere con disinvoltura tutto ciò che può carpire nel campo ristretto delle nostre fantasie, ma nel segreto a noi invisibile, eppur così evidente. Nessun dialogo è necessario nell'autonomia dei cuori, presente ad ogni riferimento e malinconico in ogni tuo pensiero, come in ogni desiderio celato da tempo, ma da soddisfare ogni notte, per tutte le notti che tu vorrai. Sarò per te tutto quello che non sono, laghi, verdi distese e tratti di via, disconnesso nei pensieri, tra incertezze e gelosie. Anche quando non ci sono, nel ricordo ti consolo, perché ho stretto nella mano quella foto che noi abbiamo e riempie le giornate che, altrimenti senza pace, sentiremo deperirci in quell'attesa prima che ci si riveda. Nelle notti un po' agitate, dove il sonno è già passato, dove l'unica certezza veglia solo nel pensare a me. E ti annulla ogni distanza, ti riscalda nell'essenza, ti riprende in quel calore che non riuscivi più a cercare. Quello che credevi perso. Io, come ombra nel deserto, suono che risveglia, voce che addormenta, sogno che conduce nella strada della pace e rinnova un desiderio che credevi ormai passato. Ti convinci ad ogni ora che ogni splendido tramonto va goduto ogni secondo, che ogni candida giornata non deve essere trascurata, che ogni notte è lieta se mi ascolti nell'attesa. Sarò per te quello che tu sei per me e che mi insegni tutti i giorni. Un amore così forte non deve essere sprecato. Sarò per te in ogni ora. Sarai per me la mia musa, la mia donna, la mia vita, perché sei già la mia fonte,
la mia forza, il mio più appagante desiderio. Sarò per te, io dentro di te, tu dentro di me. Forse è tutto spirito. Siamo luce e ombra di noi stessi, della nostra percezione. Non è che la minima parte della realtà vera dell'uomo. Di tutte le incertezze della vita, di tutto ciò che pare invisibile, l'unica certezza invalicabile è la natura dei nostri sentimenti. Siamo quel che siamo, ma anche quello che vogliamo. Tu sai quello che non vuoi di certo, io so quello che voglio in assoluto. Le incongruenze della vita, nella più assurda e dissoluta cattiveria umana, invade la nostra manifesta felicità, accende gli animi, inasprendo dubbi e timori. La debolezza dei nostri caratteri non crea alcuno scudo. A difendere il nostro amore non sarà il destino questa volta. Dalla maturità dei nostri istinti, dall'accrescimento delle nostre emozioni, dalla fede incrollabile, energia di vita, e dalla sensibilità dei nostri animi si allontanerà ogni maldicenza. Siamo quel che siamo, ma anche quello che vogliamo. Tu sai quello che non vuoi di certo, io so quello che voglio in assoluto. Voglio vivere con te ogni giorno, come se fosse l'ultimo della mia vita. Sapere che questo è anche il tuo desiderio mi fa dormire anche la notte. Orgoglio di amare ed essere amati. Ubriaco di te. Ho pensato con le viscere e mi sono disperato. Ho pensato con la testa e mi si è posto il dubbio. Ho chiesto a chi di dovere? È stato solo un dispiacere. Ho pensato anche al mio cuore e mi sono innamorato. Felice di avere te, orgoglioso, essere tutto tuo, estasi, stare nella tua mente. Nessun evento può ferirmi, nessuna malattia può fermarmi, niente di razionale ostacolerà la voglia di vederti. E mi rivolgo a te. Quando il sole è allo zenith e gli occhi non riescono a sconfiggere i riflessi, quando il tramonto lascia nella coscienza un'ansia, un pensiero, una paura, quando le stelle non vogliono mostrarsi e il buio mi attanaglia, mi oscura i sentimenti, quando la luna non predomina sugli incubi e la notte non lascia passare i sogni, ma ringrazio il mio destino, la mia vita tormentata, i miei idoli sbagliati, un'infanzia tormentata, un'adolescenza trascurata, una scelta consumata ed altrettante vie sbagliate. Subire tutte queste pene è stato atroce e ingiusto, e adesso che ci sei posso dirti certamente che per te lo rifarei. Lo rifarei anche 100 volte, 100 volte ancora, perché morire 100 volte ed altre 100 volte e 100 volte ancora, ti giuro che ne vale anche la pena. È la consapevolezza di rinascere, la felicità. Rinascere per sempre, 100 e 1000 volte. Rinascere per rivedere te ad ogni tuo incontro. L'amore all'improvviso. Noi. Abbracciati nei desideri, in un passionale plenilunio, uniti senza conoscerci, dove siamo stati tutto questo tempo? La notte più bella della mia vita, la nostra alchimia di cuori, il giorno più bello della nostra vita, guardarsi negli occhi. E per la prima volta dissi: ti amo. Carpe diem. Sognai una notte, spettatore di scene indescrivibili. Una forza imbattibile mi costrinse a guardare altrove. Capelli sensuali che mi avvolsero come in un calore appagante. E lentamente, nella prospettiva di quei raggi lucenti, ti allontanasti da me, volgendomi soltanto il tuo profilo. Invano fu qualsiasi sforzo volto a raggiungerti. Da quel mondo ultraterreno persi ogni speranza nel rivederti. E una notte di autunno, la luce nei miei occhi,
il tuo profilo reale segnò come Cupido una speranza nel mio cuore. Questa volta colsi l'attimo e venni da te. Il futuro insieme a te. Migrare da isole disabitate fin dove poggiano i gabbiani, i tuoi occhi nei miei, e parlarsi con la voce del cuore. Vivere il quotidiano con l'entusiasmo di un bambino, affrontare ogni avversione con l'ironia di un comico, abbracciarsi ogni momento tra una risata e uno sbadiglio, esplorare ad ogni altura tra le nevi e i grandi laghi, riscoprire nei pensieri com'è bello stare insieme, costruire quel futuro che ho sempre desiderato e che tu hai già sognato. Estenuanti attese. Quando resto solo nei disadorni pensieri, biasimo le mie paure, combattute puerili. Ripesco episodi passati con la follia di un matto, di quando credevo fosse amore, l'amore che si nutre di passione, senza infamie e gelosie. Non mi illudo e non ne sono fiero. Attendo nella più composta eleganza un gesto, un segno, una speranza. E se l'istinto volesse tirarmi in ballo, saprei come placare le mie frivolezze, nutrirmi della miglior decenza, aprirmi ad ogni circostanza. Attendo con ansia un lieto fine, prego per tutto il tempo, fin quando gli occhi si abbandonano alla notte. Piango per la felicità di averti nei pensieri. E quanto è bello piangere. Convolare a nozze un giorno, la cosa che desidero da sempre. Fedeltà. Il respiro che scende e che sale, l'onda del petto che appaga il mio sguardo. Intreccio pensieri e sogno ad occhi aperti. Stare accanto tutta la vita. Non mi serve idealizzare mondi paralleli, non ho bisogno di alcun diversivo, ho tutto ciò che mi mancava, ho tutte le ricchezze della terra, ho te. Continuare sui miei passi, senza averti accanto, sarebbe morire, morire dentro. Vivere e sapere che ci sei, anche quando sei lontana, condividere la realtà dei giorni nell'attesa del tramonto e unirsi fino all'alba. Per sempre. Per fortuna che ci sei. Arrivisti e sognatori perseguono mete speciali e nella vita inseguono libertà materiali. Idealisti convinti giocano nell'appagamento dei sensi. La mia fortuna è la mia grazia. Estranearsi da questa apparente voluttà. Ti amo per avermi aperto gli occhi. Povero di realtà e ricco di illusioni, mi avvicinavo alla vita con proverbiale arroganza. Opprimevo il mio animo. Non mi rendevo conto di peccare, prima di ogni altra cosa, verso me stesso. Il tuo perspicace realismo mi ha aperto gli occhi. Voglio crescere. Conducimi per mano. Sarò la voglia che hai di fare, il tuo scudo, il tuo pugnale. Sei il mio destino. Alle tue labbra affido tutta la mia vita. Dall'insonnia alla quiete. Strani rumori giungono nelle mie tempie. Un risveglio indesiderato. Un altro. La curiosità sfida il buio. La paura mi trattiene. Immobile, cerco quiete. E quando sembra tutto placato, ancora un risveglio in sussulto. Del sonno oramai ho perso la speranza. All'istante la testa compone pensieri. Quel che sono oggi. Com'ero ieri? Contorsioni cerebrali. L'insonnia è una tortura. A nulla aiuta l'animo benevolo. Non fa da scudo una preghiera. Nemmeno questa sera. E poi arrivi tu. D'incanto,
Non sono più da nessuna parte. Non sono più solo nel mio letto. Il mio angelo, stanotte, dormirà con me. Amore mio. Desiderio di te. Come un diamante, la tua luce è inestimabile. Viaggio nei più morbosi desideri, ardo nell'immaginarti accanto a me. Un solo letto per noi due, un solo corpo. Tu dentro di me. Mille brividi, palpitazioni ansimanti all'idea del prossimo incontro. Col potere di farmi rinascere, incidi nel mio cuore parole d'amore che tutti sognano. Componi la mia vita, come in un mosaico. Cerco in quell'attimo di passione l'unico pezzo mancante che completi la mia vita, che realizza i tuoi sogni. Un tenero ed unico sì. Eternamente noi. Quando io sarò vecchio, rileggerò le poesie d'amore piene del nostro vissuto e che solo a te dedicai fedelmente. Non piangerò. Sarà rivivere un'eterna giovinezza, accompagnare il dolce riposo, tanto inseguito e meritato. Gusteremo ancora gli stessi attimi, come la prima volta, negli occhi, come quella notte, la prima notte. E rideremo, rideremo come sempre, mano nella mano, insieme, tra una sosta e un viaggio. Sarà come avermi conosciuto ieri, complici di una nuova storia, ancora tutta da scoprire, che non è mai passata. E dal tramonto su una scogliera, finalmente diremo, la nostra vita è stata scritta a quattro mani. Senza titolo, immerso nei sé, rifletto sui vari perché della vita. Per noi romantici, con gli entusiasmi cerchiamo scudo, poniamo limiti. L'indifferenza, le colpe altrui, non fanno breccia in noi. La gemma più preziosa, la più bella tra le belle, la fiamma che nessuno riuscirà a placare, il desiderio di te. Tutto è opera del Signore, ma quello che più mi rasserena è che niente potrà fermare quel bisogno universale. L'ultima spiaggia. E adesso che ho sano in me quel bisogno di crescere, niente e nessuno potrà indurmi a celare quel bisogno incandescente di stare accanto a te. Libero dalla paura di ogni fallimento, risoluto come non lo ero stato mai, affido a te il mio futuro. Niveo e temerario, io ti prego di starti accanto, dalle sommità alle spianate distese. Sbaraglierò i confini di ogni avversità e insieme conseguiremo grandi passi nella vita vera. È adesso che vengo al mondo insieme a te. Soltanto se tu lo vorrai. Ego e sentimento. Nessuno può capire ciò che sentiamo. Nessuno può capire i nostri sentimenti. Il mondo non è nato per sperimentare il nostro animo. In questa vita di prime donne e automi, da tragicomico osservatore, resto come sono veramente. Agli occhi della gente puoi essere superfluo, puoi essere onnipotente. Beato chi ha la capacità di capirsi. Difficile andare avanti nella vita di ogni giorno. Ed io, che credevo di sapere amare oltre ogni cosa, vado a pezzi quando sento che sei assente. Un'illusione apparente, sono io ad errare contro di lei e contro me stesso. Nella speranza di dimostrarti cosa è nascosto nel mio cuore, un passo prima di perderti. Tu sei la mia quiete. Dovetti far scaricare i forzieri di ogni mia cattiva abitudine e ne fui fiero. Sperimentare ogni possibile forza morale nel più tetro, angusto e scaltro scenario del mio mondo incantato. E ancora, la forza delle mie paure infondate si ostinava a perseguitarmi.
sorreggimi dal peso delle cadute da affrontare. Gridai. Il cambiamento tanto sperato, che finalmente si amalgama nella speranza di realizzare ogni desiderio, matura il mio spirito. Ti prego, amore mio, non mi lasciare. Accanto a te. Beato quell'uomo che posa tutte le notti accanto alla sua donna prediletta. Beata quella donna che prima del levar del sole è ammaliata nel fissar con splendenti occhi il viso conciliante che ha il suo amore durante il sonno. Dello scorrere del tempo essi non hanno timore, perché baciati da un eccezionale destino, l'essersi incontrati, uniti, innamorati. Eppur se le fatiche quotidiane possono limitare le energie, niente cancellerà in loro l'ardente passione che va a raccogliersi nell'attesa. Temprata in ogni avversità, perché sono nei tuoi pensieri, distesa nei tuoi sogni fino all'alba, perché io sono accanto a te. Io sono il tuo presente e la mia fede ed il mio amore crescono sempre di più, giorno per giorno. Quando chiudo gli occhi, ad ogni ora del giorno, spesso anche di notte, un festoso sognatore che giustifica ogni evento con ironica malinconia, ti immagino vestita da sera, con scarpe di cristallo, e una luce che accompagna ogni tua azione, la mia sirena. Perché ogni suo gesto è arte, perché lei è poesia. Parole armoniche dalle labbra emergono e mi distendono i nervi. Incido nella mia mente ogni tuo ricordo. Serbo dentro di me la speranza di averti accanto un'altra notte ancora. Come in quel bel tempo che fu. Sognami. Vorrei essere come te. Se avessi il potere di escludermi per darti tutto ciò che si possa desiderare, lo farei all'istante. Se potessi sortire ogni privilegio nella vita, lo condividerei con te senza alcun dubbio. Tra le sette meraviglie del mondo mi accorgo che ne esiste una nuova quando penso a te. E quando guardo le stelle alcune notti, scruto sempre la costellazione più lucente, che ha il profilo del tuo volto. Come essere consapevoli di una vita piena se non posso stare al tuo fianco? Come posso realizzare i miei sogni senza ammirare il tuo carisma ogni giorno? Doni sempre il meglio della tua vita, la coerenza e il buon senso delle cose. Adorazione e amore, sei la mia stagione del cuore. Altre non mi spingono a sognare. Sei grande per la tua forza di volontà. Sai volare perché già conosci la strada del sacrificio. Questa è la più coraggiosa decisione che prendi ogni giorno. Il tempo e la rinascita. Tanti fotogrammi scorrono a volte durante il giorno, talvolta quando meno te lo aspetti. Episodi di una prima gioventù, frasi esaltanti, parole intransigenti che si ripresentano nella memoria. Nessun film, vita vissuta. Nella cornice dei ricordi è lampante quel dinamismo di emergere, ad oggi ancora vivo. La storia dell'uomo purtroppo getta le braccia al collo anche rovesci, e non vi è necessità alcuna di biasimare opportunità mancate. Nelle cose essenziali già sai che la risposta è te stessa. Il tuo pensiero racchiude ciò che nel cuore è custodito. Quando la realtà ci invade e le forze stentano a sostenerci, il valore della vita, da sempre desiderata, muta, si evolve. La chiave nel contatto col prossimo. Illuminazione. Ciò che pensiamo di noi stessi nel tempo diverrà. Grazie per avermi ascoltato. Un bacio e un abbraccio.